Ciao ragazze, oggi farò una nail art ispirata all'immagine dei puffi, quindi naturalmente l'occorrente che ci servirà sarà uno smalto azzurro della Debby, questo qui, uno smalto bianco e uno nero. Il risultato è stato questo qui, vi faccio vedere. Faccio vedere un pochettino così. Quindi ho fatto un French sottilissimo con l'azzurro e poi ho riprodotto il puffo su ogni unghia. Adesso vi farò vedere come l'ho eseguito, spero vi piaccia e commentate se vi va. Allora, iniziamo il nostro tutorial facendo sull'unghia con lo smalto azzurro una specie di pallino. Questo qui sarà il nostro naso. Di qua possiamo prendere spunto per fare, sarà il nostro punto di partenza, diciamo. Quindi iniziamo a fare la testa del nostro puffo, così, il mento e la testa è fatta così, con una specie di punta che termina verso destra, in questa maniera. Dopodiché, sempre con l'azzurro, facciamo, come vi dicevo, come questo qui, il French sottile sotto proprio la punta dell'unghia, così. Facciamo una seconda passata. Così. Adesso con il bianco iniziamo a delineare la forma del cappello. Quindi partiamo da questa parte qui, facciamo il cappello dei puffi che lo conosciamo tutti, fa così, e poi andiamo a chiuderlo. Così. Si vede? Sì. Gli occhi, siamo attenti. Una e due. Così. Dopodiché, ragazze, con lo smalto scuro facciamo le piccole pupille all'interno degli occhi. Una e due. Così, si vede, sì. Poi cerchiamo di fare una piccola bocca sotto il viso, vicino al mento. Così. Adesso ragazze, nella parte finale, con uno smalto rosso facciamo una piccola linguina qua. Così, per renderlo più simpatico. Allora, il risultato finale sarà questo qui. Spero vi sia piaciuto e commentate per qualsiasi richiesta. A presto ragazze, ciao.